Buongiorno ragazzi! Buongiorno! Guardate come fuma questo arnese qua dietro. Non è Charlie, tranquilli. Stamani un inizio vaporoso. Ci troviamo accanto, proprio nel vero senso della parola, ad una locomotiva a vapore, una delle poche al mondo si può dire, ma lei è l'unica ferrovia forestale d'Europa ancora attiva e funzionante. Ci troviamo sempre nel Maramureș, nella stazione di Mocănița, nel nord della Romania, a pochi passi dall'Ucraina, e questo treno, diciamo, è attivo anche sotto la forma lavorativa. Infatti effettuano il trasporto di legname e in alternativa a questo lavoro fanno anche dei viaggi organizzati con i turisti. Fa un tragitto di circa 2 ore nelle montagne qui a fianco, c'è un parco naturale, fa un giro, porta i turisti come vi diceva Fede, con una pausa, e poi torna qui a questa stazione. Solitamente le locomotive a vapore fumano tante, ma stamani ancora di più perché ci sono meno 5 gradi. Qui troviamo una serie di locomotive, una più bella dell'altra, ma questa è qualcosa di gigantesco. Guardate, sono praticamente sotto alla locomotiva e questa è una ruota che è alta quanto me. Fischia ragazzi! Che fumata che fa! Ma poi non ci si sta dal fischio così forte da tapparsi le orecchie. Tra poco il treno parte e ci ammireremo questa bellissima partenza. Il treno è andato ragazzi e abbiamo anche un bellissimo spazio espositivo con varie locomotive che hanno riportato anche la velocità massima consentita. Mamma mia. Quella più grossa fa 80 km all'ora, che per l'epoca dovevano essere tantissimi. Quelle più piccole vanno a calare 30 km all'ora fino alla prima, che pensate
come velocità massima 15. 15 15 alle all'ora. ruotine piccole. Probabilmente lo spazio espositivo come museo non è completo, ci stanno facendo dei lavori perché ci sono altri binari in installazione su cui appoggiare altre 3 locomotive. Sembrano già pari. pronti. Quindi ci stanno sicuramente lavorando. E è stato bello, emozionante perché Un salto nel passato, sì, vero? sì, anche nelle nostre zone c'è una locomotiva che si chiama Treno Natura che trasporta i passeggeri, fa un piccolo tratto, diciamo una linea, e l'avevamo vista una volta e ci era piaciuta, ma questa c'ha ancora il fascino, diciamo così, del lavoro. Questa è una locomotiva da lavoro perché, come vi dicevamo, nasce proprio per il trasporto legname dal punto più alto a qui. Una volta, pensate, usavano le chiatte sul fiume, ma ovviamente, come sapete, il trasporto era molto più lento. Invece in questo modo hanno velocizzato tantissimo e, ripeto, è rimasta l'unica in Europa È a fare tuttora attiva, vero? questo servizio, è rimasta l'unica e quindi contemporaneamente nei giorni di festa e in alcune giornate prestabilite, dovete controllare sul sito apposito, trasporta anche i turisti. Se poi 15 km all'ora vi sembrano troppi, c'è un treno che fa ancora meno. Questo qui. Questo è il nome della località, Močanica, Maramuresh. Nel frattempo siamo tornati dal nostro Charlie che è congelato completamente. Guardate i fari, c'è tutto il ghiaccio sopra. È impressionante, eh? Il vetro non ne parliamo. Com'è, freddo? Sì, c'è tutta la brina sopra, ha fatto proprio i disegni sul faro. Mannaggia. Come vedete abbiamo aperto il cofano. Purtroppo ieri sera, quando siamo arrivati in questo parcheggio, ci siamo accorti di un problema, ovvero di avere una perdita da qualche parte. Abbiamo un po' controllato e abbiamo trovato qui dalla parte dove c'è il filtro del gasolio tutto bagnato. Quindi ci è venuto il dubbio che ci potesse essere una perdita appunto al filtro del gasolio, perché infatti sotto al motore abbiamo trovato una bella chiazza nera e per lì abbiamo pensato a una perdita d'olio, però l'olio, il motore è spostato più sulla sinistra. Analizzando bene la situazione e guardando anche il mezzo da sotto, abbiamo visto tutto il braccetto della sospensione da questa parte completamente bagnato e l'unico punto da cui può scendere qualcosa è il filtro del gasolio. Ora non so se con il gelo si sia dilatata e poi ristretta la guarnizione e questa cosa abbia generato una perdita. Ora accendiamo il motore e controlliamo se continua a perdere, perché altrimenti questa cosa può essere un serio problema e ovviamente va risolta. Abbiamo guardato anche il liquido del radiatore. Ieri era salito un pochino tra il minimo e il massimo, ma ora è sceso sotto al minimo. Anche questa cosa va in base alle temperature, ovviamente. Comunque, per sicurezza abbiamo preso una bottiglia di liquido refrigerante dello stesso colore, quello rosso. Andiamo a fare un rabbocco, così almeno tiriamo su il livello. Ci vorrebbe il paraflu, ma da queste parti non si trova da nessuna parte. Quindi abbiamo preso un distributore di carburanti, una tanichetta di liquido refrigerante. Questo è già diluito, altrimenti va diluito se preso quello concentrato al 50% con acqua distillata. Noi facciamo un rabbocco intanto per sicurezza, poi più avanti, appena troviamo un rivenditore più attrezzato, guardiamo se troviamo anche il paraflu. Però la cosa che più ci preoccupa e che dobbiamo risolvere è legata al filtro del gasolio, che vedete è qua dietro. Lì c'è anche il sensore del filtro e se guardiamo bene è tutto bagnato sotto. Ora non so se si vede dalla telecamera, ma la parte lì bassa effettivamente è bella bagnata. Questa proprio non ci voleva, speriamo che non sia un problema troppo serio. Intanto facciamo il rabbocco di liquido refrigerante. Ok, abbiamo ristabilito un po' il livello, non vado troppo alto perché poi ovviamente col calore potrebbe espandersi o diminuire, è bene sempre rimanere nel range tra il minimo e il massimo. Comunque per ora
questa è fatta. Con gli altri liquidi l'abbiamo controllati, i livelli sono tutti a posto, anche perché avevamo fatto il cambio dell'olio di recente. Il filtro del gasolio però l'avevamo sostituito la volta prima, quindi diciamo che ha una 20.000 km e questa cosa non capiamo da dove derivi. Non vorrei appunto che fosse un problema di temperature, andando a meno 7, meno 8 la notte, magari si è creato un filo di condensa, di acqua, che poi ghiacciando ha fatto espandere la membrana, insomma la guarnizione. Non vorrei che con variazioni di temperature si fosse allentato qualcosa. Ora proviamo ad accendere il motore, sentiamo se fa qualche rumore strano e poi controlliamo se c'è la perdita. Guarda come perde. Niente ragazzi, abbiamo un bel problema. Niente, abbiamo una perdita quello è il sensore del filtro del gasolio. Quindi potrebbe essersi allentato, io spero sia solo un problema di guarnizione, però c'è troppa perdita. Sì. Ora dobbiamo... Viene giù praticamente a doccia. Sì, quindi o provo a smuoverlo, però non va bene per niente. Abbiamo visto proprio scendere copiosa, che poi è tutto carburante che andiamo a perdere. A parte ci va a bagnare tutto sotto, non vorrei che facesse qualche, ma sai, lì non dovrebbe esserci nessun problema, però perdiamo tantissimo carburante così. Ora Fede prova a controllare se fosse leggermente allentato il sensore del filtro del gasolio e facesse uscire tutto quel allora, il senso di avvitamento è così. Magari un pochino con le scosse, con le buche stradali, non lo so, se fosse allentato. Però no, non sembra allentato. Però ruotare ruota. Non so quanto debba stringere. Che a stringerlo troppo vorrei si spezzasse. Se si spezza questo siamo fregati. No, infatti. No. Fede no! Vedi? Sì. Ma tanto, Ma non è che è un manicotto che gli porta il carburante? Perché cioè, sembra un rubinetto aperto. Cioè appena girato la chiave viene giù una quantità industriale. Perché quando giri la chiave c'è il motorino, la pompa del diesel che inizia a pompare il diesel dentro per poi mandare... Non so se c'è un manicotto lì che gli porta diesel, qualcosa e magari si è schiantato quello. Poi oggi è domenica, viva la domenica! Ragazzi, abbiamo fatto una bella pozza, è tutto bagnato. Ovviamente oggi è domenica, come già detto più volte. Abbiamo guardato sulla mappa, su Google Maps, abbiamo individuato varie officine, ce n'è una qui a 5 minuti, però apre domattina alle 8. Quindi nel dubbio ora noi staremo fermi tutto il giorno, aspettiamo domattina e poi cerchiamo di capire come fare. Bisogna capire anche se conviene stare fermi o portare il mezzo là, perché ora sinceramente non vorrei peggiorare la situazione, più che altro perché c'è tutto questo diesel che esce copioso. Non vorrei andasse in qualche circuito elettrico, che comunque sotto al sensore ci sono i fili, però so per certo che quello è il filtro del gasolio, perché l'abbiamo cambiato insieme a un precedente cambio dell'olio. Però ovviamente non abbiamo pezzi di ricambio qualora servissero, quindi è tutto da valutare. Allora, dal momento che abbiamo deciso di passare qui tutta la giornata e ci sono vari meccanici a 2-3 km da qui, ora tiro giù una delle nostre biciclette elettriche e vado a fare intanto un giro perlustrativo per capire un po' che genere di meccanici siano questi. Poi dobbiamo capire se possiamo andare domani con il mezzo oppure se conviene andare sempre in bicicletta. Gli faccio vedere le foto e il video del problema, cerchiamo di capire un po' come risolverlo. Intanto tiro giù la bici e vado a fare questo giro esplorativo. Fede si sta preparando, io rimango di vedetta al fortino e niente, intanto farò qualcosa al computer. Avremmo voluto tirare fuori queste biciclette per altre situazioni, però
di necessità virtù, no? Vabbè, però le bici rimangono e le situazioni arriveranno, ragazzi, bisogna sempre pensare positivo. C'è il sole, è una bella giornata e in qualche modo si risolverà. Vediamo dopo. Vai pianino, col bolide. Sì, sì. La mitica Diu, guardate com'è bella, come sfreccia con il sole. Ciao! Allora, questo capannone è quello del meccanico, ovviamente è chiuso, era giusto per capire la logistica e anche per capire il parcheggio di fronte, perché se arriviamo qui con Charlie e poi non possiamo proseguire dobbiamo anche trovare dove parcheggiare. Qualora ci dovesse essere bisogno di un pezzo di ricambio, speriamo di no, e dobbiamo stare fermi, qui un po' di parcheggio ce l'abbiamo. Ora che ho trovato il posto rientro e ci studiamo un po' come passare la giornata e di capire un po' anche l'entità del danno. Speriamo che sia una cosa leggera, perché questa veramente non ci voleva. Poi siamo anche in un paesino un pochino sperduto, non siamo in una grande città, speriamo non sia davvero un problema, perché la perdita è veramente importante, ecco. Allora, proseguendo di qualche centinaia di metri ho trovato anche un autoricambi che ha praticamente tutte le marche. Questo potrebbe essere un buon posto dove trovare eventuali pezzi di ricambio, che speriamo sempre di non averne bisogno. Qui addirittura c'è la ciclabile, quindi molto comoda, spostamenti veloci. Ho individuato 2 o 3 posti che possono andare bene a 1 chilometro l'uno dall'altro, anche meno. Vado a vedere un terzo luogo, così almeno domani sappiamo dove andare e a chi rivolgerci. Qui c'è un altro rivenditore di pezzi di ricambio e sul lato opposto della strada ne abbiamo un altro. Incrociamo le dita, ragazzi. Bene, siamo tornati su Charlie e per alleviarci il dispiacere del guasto tecnico ci mangiamo un bel piatto di tagliatelle al ragù fatto a casa. Almeno ci tiriamo su di morale, via, Sì. perché ci vuole. Non Più ci che voleva? altro è freddo. È freddo poi, ragazzi. Per fortuna abbiamo le batterie al 100%, c'è il sole e quindi possiamo permetterci di stare fermi anche 1 o più giorni. Ma speriamo domani di risolvere, dai. Sì, domani bisogna assolutamente risolvere in un modo o in un altro. Ci sono dei negozi di ricambi, quindi insomma, Sì, ne abbiamo trovati diversi, quindi tra insomma, tutti. in qualche modo ci risolveranno il problema e poi let's go. Let's go, ma ora mangiamo che si fredda. Tisana calda, ragazzi, perché fuori inizia a fare freddo, non che prima avesse fatto caldo. Sì, oggi è un po' una giornata bella bella rigida, come si dice. Niente, piccolo aggiornamento, abbiamo fatto pranzo, una pasta, le tagliatelle al ragù, perché dovevamo finire il pacchetto delle tagliatelle avviato dell'altra volta, e mentre io stavo cucinando Fede ha ridato un occhio al problema, quindi ha guardato meglio, giusto? Correggimi se sbaglio, Sì, se lo vuoi raccontare te. Ho controllato, ci è venuto il dubbio che la perdita potesse provenire dai 2 tubicini che entrano nel filtro nella parte superiore, però toccando con la mano era tutto completamente asciutto, addirittura c'era sempre un po' di polvere, segno che lì non c'è nessuna perdita. Smuovendo un po' il sensore
facendo un po' ruotare, effettivamente si vede la guarnizione che sembra un po' aperta, un po' rovinata, ed è sempre gocciolante, quindi si deduce che il problema sia quello. Quindi domani, appena aprono i negozi, facciamo un salto in centro e vediamo se il pezzo è disponibile, perché se fosse solo quello ci evitiamo di smontare mezzo Charlie, perché per rimuovere tutto il filtro va levato il faro. Sì, perché rimane dietro, qui almeno del Ducato è così, e quindi non è proprio accessibilissimo. Certo che se uno deve smontare tutto, a quel punto conviene anche cambiare il filtro, però a patto di trovarlo anch'esso. Sì. Se invece si riesce a risolvere solamente con il sensore, ovviamente non è un lavoro semplice, perché quando si leva, che si va a stappare, poi viene giù tutto il gasolio, il diesel. Quindi andrà studiato un modo per contenere al massimo tutto il liquido. Metteremo un secchio sotto, insomma, ora vedremo. E poi bisogna riavvitare il nuovo sensore, attaccare i connettori elettrici e sperare che non ci siano più perdite. Se fosse solo il sensore, aggiungo, insomma, sarebbe finita bene, diciamo. Sì. Cosa facciamo? Allora, intanto per scaldarci un tisana e tè caldo, l'abbiamo detto. Io ho un orzo. Poi, ora prendo il computer anch'io e lavoriamo oggi pomeriggio entrambi. Sui video, sulle foto, dobbiamo ancora consegnare dei servizi fotografici, quindi insomma, comunque da fare ce n'è. Stiamo al calduccio qui. Per fortuna il nostro amico riscaldatore va alla grande e voi supportateci con tantissimi like, tantissimi commenti di forza. Ne abbiamo bisogno in questo momento. Dateci power. Anche perché sennò siamo fermi, siamo fermi, non possiamo muoverci, perché come si accende, addirittura come si accende il quadro, nemmeno si avvia il motore, come si accende il quadro, la pompa del gasolio ovviamente inizia a caricare gasolio nel filtro e sotto viene giù a litri. E quindi da una semplice guarnizione pensate un po' che ne viene fuori. Poi lo regalassero il gasolio, vero? Ci sarebbe da... insomma. Mamma mia, che freddo. Buongiorno ragazzi, nuova giornata. Oggi ci siamo svegliati con un freddo allucinante. Non abbiamo nemmeno avuto il coraggio di guardare la temperatura esterna. Vi dico solamente che sul parabrezza c'era una lastra di ghiaccio, parabrezza completamente ghiacciato. Però ora, con il sole che si sta piano piano alzando, iniziamo a percepire un pelo di calore. Mentre Marta sta lavorando sui social per farvi arrivare i nostri video nelle vostre case, si lavora fin dalle prime ore del mattino. Ancora mezzi addormentati. Ancora mezzi addormentati e infreddoliti. Quindi se scrivo castronerie è perché sono ancora addormentata. Non ti dico fuori che temperatura c'è. No, comunque non lo voglio sapere. Comunque sia, ieri era domenica, perché ovviamente quando succedono i problemi accadono sempre nei weekend, sappiatelo. Abbiamo telefonato stamattina al nostro caro amico Rino, Camper Service Bastia Umbra, per ogni esigenza chiamatelo perché è il numero 1, e gli abbiamo chiesto un po' di consigli su quanto accaduto e su dove mettere le mani, perché ovviamente prima di fare danni vogliamo essere ben sicuri, anche perché se facciamo dei danni ulteriori poi dopo le cose si complicano. Quindi adesso non resta che tirare fuori dal garage nuovamente la nostra bicicletta elettrica, mentre Marta continua a lavorare sui social. Io vado nel negozio che ho visto ieri e intanto vado a cercare il pezzo di ricambio. Abbiamo infatti deciso di provare a fare questo lavoro in autonomia, quindi non porteremo Charlie dal meccanico, ma andremo direttamente a cercare i pezzi di ricambio che ci possono servire e proveremo a fare la riparazione da soli, perché comunque dobbiamo potercela cavare, perché oggi siamo in un parcheggio di un piccolo paese, ma se queste cose capitano in mezzo al nulla, dopo i problemi si fanno più seri. Se non troveremo il pezzo di ricambio, adotteremo delle soluzioni alternative.
past 2. A little drunk but I'm alright, 'cause I've been hanging with you and it feels like love. Allora, piccolo aggiornamento, siamo passati qui all'Autonet, ma non ci possono aiutare perché loro fanno vendita diretta solamente alle officine autorizzate, non vendono al dettaglio ai privati. Quindi qui non posso trovare la soluzione. Mi ha dato un altro indirizzo oltre a quelli che avevo già visto ieri a cui potermi rivolgere. È un'officina che si trova a 3 km. Ora non ho capito se comunque dovremo passare da un'officina e farci fare il lavoro da loro, perché se il pezzo non me lo danno fisicamente sono costretto a portare Charlie da un meccanico. Ora vado a vedere in questi altri 2 negozi che avevo individuato ieri e speriamo, ragazzi, che ci abbiano il pezzo e che ce lo possano vendere e consegnare. Rapido aggiornamento, ragazzi, siamo venuti in quest'altra via dove ci sono ben 2 rivenditori. Sono andato dal primo e anche lì niente da fare, ma dall'altro rivenditore di fronte abbiamo trovato il sensore. L'unico problema è che non ce l'aveva disponibile subito, quindi gliel'ho fatto ordinare e arriverà domani intorno alle 2, quindi dopo pranzo verrò a ritirarlo. Comunque l'importante è averlo trovato. Il costo dovrebbe stare intorno a una trentina di euro, forse qualcosa meno. Considerate che da noi il suo prezzo è di 60 euro in officina più il montaggio. Noi compreremo il pezzo di ricambio, ce lo montiamo da soli, alla fine basta svitare quello vecchio ed avvitare quello nuovo e speriamo in questo modo di risolvere. Ora torno da Marta e niente, passeremo un'altra giornata qui bloccati nel parcheggio, per forza. Continua la nostra permanenza forzata in questo parcheggio, passano le ore, dopo aver lavorato un po' al computer ci facciamo un buon pranzo caldo, una bella... Ma che buono! Buono, una minestra calda! È la minestra in scatola riscaldata del Kaufland. Vabbè, volevo metterci un po' di poesia. Cioè, ragazzi, si è aperto il barattolo della minestra riscaldata perché oggi siamo un po' così, mosci, si dice da noi. Non abbiamo voglia nemmeno di cucinare. Però abbiamo il ragù di casa rimasto, ci facciamo 2 bei crostini, abbiamo il pane bello crociato. E niente, oggi passiamo la giornata così. Vabbè, abbiamo lavorato finora, adesso ci facciamo la pausa pranzo, sì, poi continueremo a lavorare nel pomeriggio. Dobbiamo farci anche una doccia più tardi, in modo che domani, sistemato il problema del sensore, l'idea è di ripartire alla grande, magari anche verso temperature un pochino più gradevoli, Non pretendiamo i 25 gradi, anche se mi piacerebbe. Sì, però almeno di non rimanere sotto zero la notte. Esatto, perché poi insomma anche la mattina e comunque il tardo pomeriggio è freddo, quindi le ore di vivibilità di ogni ambiente sono poche, sia in termini di luce che in termini di temperatura. Lo sapevamo, non è che ci stiamo lamentando, per l'amor di Dio, è tutto bello, ci sta piacendo molto, ci dispiace proprio perché questo paese ci sta piacendo e ci dispiace non viverlo al 100%. Buon appetito, ragazzi, ci vediamo più tardi. A dopo. Ho capito. Mangia, mangia. Well, and I punched out at 5 p.m. Too damn tired to drive home again. But I found the strength to get to the bar, crack a cold beer sitting in my car. I was feeling buzzed when I walked in. Sitting in the corner was a perfect 10. Now I ain't one to stretch the truth, but the whiskey kicked in and my mouth got loose. Well, I might have said a thing or two that wasn't true, but give me just a minute, girl, I promise you. Well, I told you I was wealthy as a man could get. Told you I would fly on my private jet to my house in the hills, driving my Corvette. Oh, it ain't no lie, it just ain't true yet.